Finisce qui! Salutate la capolista che se ne va! Salutate la capolista che se ne va! Casa. Con los huevos chiesti da Lautaro! L'Inter passa in una rimonta folle a Como, sotto per 2-0 fino al 4-2 e poi col brivido finale 4-3 traversa del Como in pieno recupero, anche se era fuori gioco. Una notte folle per l'Inter, che ora vede avvicinarsi il traguardo dello scudetto. Che dimostrazione, che risposta, pronti via dopo la sosta. 5 gol alla Roma, 4 gol al Como, la miglior difesa del campionato, che ne ha presi 8 solo dall'Inter tra andata e ritorno. Che risposta forte della nostra Inter, contro tutto, contro tutti, con un arbitraggio stasera randomico totale su tutte le decisioni di cartellini eccetera eccetera. Nel caos della partita è calato giù anche Massa, piange il Como che voleva la grande occasione per la Champions, ma l'Inter viaggia dopo il pareggio del Napoli. L'Inter mette la freccia e va, Simo, siamo più 9 dalla seconda, forza così. Se mi avessi detto all'intervallo, no, prima dell'intervallo, se mi avessi detto sul 2-0 sta partita finisce 2-4, ti avrei riso in faccia, onestamente. Cioè, proprio zero possibilità, non avrei scommesso neanche un centesimo. Una rimonta incredibile, ma io c'ho ancora in testa il finale, 3-4 tra l'altro, sì, non 2-4 ovviamente. Io c'ho ancora in testa sto finale a caso. Cioè, hanno riaperto la partita con un rigore inesistente e siamo arrivati fino all'ultimo a rischiare con quello là che fischiava a caso, ammoniva a caso. Ma che roba è? A parte che è la sintesi del campionato in realtà. Però per fortuna che è finita così, perché veramente è un'altra dimostrazione di attributi di questa squadra. Ah, Como e Roma, adesso chissà come va a finire. 9 gol abbiamo fatto tra Como e Roma. Alla faccia. E senza Lautaro, che è stato il grande tema di questi giorni, di questa settimana, il nuovo infortunio del capitano, che è andato comunque in panchina stasera, ma la squadra ha risposto. E Simo, secondo me il tema ancora una volta è quanto diavolo pesano quei gol al finire del primo tempo. Contro la Roma, quello di Çalhanoğlu, stasera quello di Marcus Thuram, sono quei gol che hanno tenuto in vita quest'Inter, almeno in queste due partite, perché contro la Roma ha indirizzato la gara. Oggi andare all'intervallo sul 2-0 sarebbe stata una mazzata terrificante, perché con Bastoni ancora non al meglio, con un Inter che era stata ingabbiata, il centrocampo soprattutto che non ha girato bene, secondo me, la fascia sinistra un po' in difficoltà, vai sotto 2-0 e ripartire contro questo Como non era semplice. E il tema è tutto lì, attaccarlo questo Como, perché comunque è una squadra forte che crescerà e diventerà ancora più forte. Ad oggi però siamo ancora più forti noi, dovevi dimostrarlo e l'hai fatto. Sì, poi il Como è una squadra molto forte, a me piace tanto, contro l'Inter va costantemente in difficoltà, oggi meno che altre volte, perché oggi la vittoria è nata in maniera molto diversa, però alla fine anche oggi l'Inter l'ha scampata. Io torno a ribadire quello che ho detto anche in diretta, gli episodi, il calcio, il grosso del calcio lo fanno gli episodi. L'Inter ha trovato quel 2-1 nel momento peggiore in assoluto. Penso che nessuno avrebbe scommesso su un gol immediato dopo il secondo gol subito. Poi anche il 3-2 di Dumfries in realtà arriva nel momento giusto con una punizione calciata bene. Gli episodi fanno la differenza sempre e l'Inter oggi, nei momenti giusti, nelle situazioni giuste, ha fatto girare dalla sua parte gli episodi. Quindi poi si è andata a prendere questa vittoria. È una vittoria un po' strana, cioè non è una partita per lo sviluppo che ha avuto secondo me da 3-4. Quindi appunto gli episodi sono stati molteplici. Però alla fine sono quelle partite che si incanalano nella casualità più totale e quindi lì devi anche essere bravo a tenere un attimino le redini e cercare di portarla dalla tua parte. Questa volta l'Inter ce l'ha fatta, è stata bravissima perché, ripeto, nel caos finale di fischi a caso, rigore ridicolo, così poteva succedere di tutto. Invece siamo stati molto bravi e l'abbiamo portata a casa. Mamma mia. Simo, tra poco parliamo anche dell'arbitraggio, perché il rigore diciamo che fa abbastanza discutere. Sì, rigore ridicolo, ma anche a livello di gestione. Abbiamo rivisto anche lì l'azione, fallo di mano netto del Como di Alberto Moreno qui sulla fascia, riparte l'azione dall'altra parte, ammonito Carlos Augusto con Dubicas che si butta. Ha ricordato molto come era stato squalificato prima di Inter-Roma lo stesso Carlos Augusto, che c'era fallo su Thuram, non fischiato, ripartono e ammonito Carlos Augusto. Veramente gestione casuale totalmente. Mi vorrei concentrare però un attimo sulle cose buone di questa partita, poi andiamo anche su altre cose che si possono migliorare. Per me, primo tempo, Barella
quello che ha tenuto un po' più è stato quello un po' sopra la media degli altri a livello di rendimento. Fa anche l'assist bellissimo per Thuram, entra anche nell'azione del secondo gol. C'è stato molto dentro questa partita, un po' di nervosismo anche al momento del cambio. Forse ha fatto un gesto ai tifosi del Como che all'intervallo, mentre le squadre rientravano negli spogliatoi, avevano, oltre ad aver fischiato bastoni per l'ennesima volta, questa roba dei fischi e bastoni, io mi chiedo ancora una volta, ma se siete così bravi e attenti all'immagine, cari tifosi del Como, dovevate fischiare anche Morata oggi, che la settimana scorsa con l'Udinese ha preso un tocchettino qui sul petto e per mezz'ora si è toccato la faccia. Allora, se siete così antisimulatori, fischiate pure il vostro Morata. Invece no, con bastoni. E Barella, come dice anche Dino in chat, ha gasato. Barella ha gasato con quella risposta lì. Barella che oggi da capitano mi è piaciuto molto. E poi soprattutto le risposte di Thuram e Dumfries. Mentre giustamente, come dicevamo, 75 punti, 75 gol è veramente bello da vedere, ti riappacifica molto come dato per la nostra Inter. Thuram, avevamo detto, in assenza di Lautaro anche Thuram è chiamato a metterci quel qualcosa in più e lo ha fatto. E Denzel Dumfries doppietta, primo tempo secondo me non benissimo, sia dietro a livello di costruzione aveva aiutato pochino, che davanti non precisissimo, però quanto è pesata l'assenza di Dumfries, mi viene da dire, Simo. Nella fase centrale da novembre in poi avere un giocatore apriscatole come lo è Denzel Dumfries in area di rigore, con il suo fisico, con le sue caratteristiche, per me è stata un'assenza dentro questa stagione troppo sottovalutata. Ed è vero che Luis Enrique, con caratteristiche diverse, comunque le vittorie dell'Inter sono arrivate lo stesso, però per me è veramente mancato tanto, soprattutto in alcune partite molto più sporche. Ma più che altro Dumfries è quel tipo di giocatore che anche nelle partite in cui sta giocando un po' male, non lo vedi, poi va a finire che ti fa doppietta. Cioè, giustamente dicevi nel primo tempo, anche lui aveva fatto molta fatica. Poi arrivi alla fine, tiri la riga, doppietta. Come doppietta? Dumfries è quel tipo di giocatore qui. E soprattutto è anche quel giocatore che quando la partita diventa molto fisica o molto sporca, puoi contare al 100%. È proprio la guardia del corpo della difesa, non so come dire, anche lì nel finale, palloni buttati a caso in mezzo, 2 volte su 5 ci arrivava lui, cioè erano suoi. Poi c'era la volta che arrivava a Kanji, a Cerbi, lui c'è sempre, è un giocatore preziosissimo che ha dei limiti, lo sappiamo, però in determinati tipi di partite fa la differenza proprio a livello di tabellino, e questa è una cosa che, quando dicevo prima degli episodi, si collega. Mi fa molto piacere anche, come dicevi, che abbiamo fatto una gran partita Barella e Thuram, perché erano forse i due da cui ci si aspettavano più risposte dopo le ottime risposte avute in Inter-Roma. Però gli dici, hanno fatto una buona partita dopo un po', come minimo ne voglio vedere 2. In più torna a farsi male Lautaro, quindi c'è un ulteriore elemento. Cavolo, hanno risposto benissimo. Barella è stato fenomenale, secondo me ha fatto un'altra grandissima partita come contro la Roma, e anche Thuram, pure lui ci ha messo il suo con 2 gol, quindi sono tanto contento, anche perché, sai, si può vedere il bicchiere mezzo pieno, mezzo vuoto. Da un lato un primo tempo molto negativo, nel quale siamo andati a tanto così da chiudere una partita in anticipo, perché senza quel gol lì del 2-1 non è detto che non la si recuperi, ma di certo sarebbe stata molto più difficile. E questo è il bicchiere mezzo vuoto. Il bicchiere mezzo pieno però è che nonostante quella fase di partita si è andato a vincere, a fare 4 gol alla miglior difesa del campionato, a vincere in casa del Como, che penso che oggi sia andare a Como penso sia una delle partite più difficili in assoluto, nel momento in cui dovevi farlo perché il Napoli non ha vinto, quindi avevi l'occasione di allungare. Anche queste sono risposte, non possiamo dare sempre peso solo e più peso alle cose negative, cioè pure questa è una gran risposta. Assolutamente d'accordo. Como, dove dovrà andare anche il Napoli, tra l'altro, sempre in trasferta, qui in avanti. Poi dopo magari vi mostro il calendario. Ringrazio Enrico che dice siamo al circo. Bella questa di Enrico. Simo, ti faccio leggere questa super chat e poi leggo tutte le altre. Ti chiedo al volo quindi un giudizio sulla prestazione dell'arbitro. Sento che anche Marelli ha detto che non era rigore. La prima impressione per me era quella del rigore netto, perché vedo Bonni col piede a martello e dico, se prende col piede sulla caviglia di Nico Pazzo dal tiro è rigore, ma non lo prende mai col piede, cioè è più Nico Pazzo che va poi a calciare sullo slancio Bonni e poi lo calcia sul sedere, tipo, cioè non è un fallo. No, è esattamente questo il tema. In diretta è sembrata una cosa un po' strana, però io invece avevo avuto già l'impressione in diretta che non ci fosse, cioè che appunto fosse un qualcosa di particolare. Poi va a vedere il replay, Bonni si tuffa dritto in avanti
e l'impatto arriva, come hai detto, perché Nico Pass nel calciare è lui che si allunga in avanti col piede e impatta Bonny. Non può mai essere fallo. Lì viene data calcio di punizione perché Massa vede questo intervento fuori dall'area, il VAR gli dice guarda che è in area, quindi nemmeno è andato a rivederlo, ha dato overrule e ha dato calcio di rigore. Ma io mi chiedo, se Massa avesse dato rigore, sarebbe stato richiamato, perché questo non è fallo, voglio immaginare, o vogliamo immaginare che non l'avrebbe richiamato, sarebbe assurdo. Quindi come funziona? Cioè, se ti do rigore e quindi vedo giusto la posizione geografica del contatto, ti richiamo e te lo faccio togliere, visto che invece ho dato punizione, non lo togli perché devo andare con l'overrule. Siamo a questo livello, ma io spero di no. Cioè, Però è allucinante. è successa una cosa simile nello scorso turno. Cioè, potenzialmente potevano richiamarlo a guardare. Perché era successa una cosa simile nello scorso turno di campionato, non mi ricordo in quale partita che stavo guardando. Però sì, potenzialmente avrebbero potuto richiamarlo. Sì. Cioè, gli puoi dire, guarda, l'intervento è in area, però vieni a rivederlo perché... Sarebbe rigore, però vieni a rivederlo, sì. Da VAR potevano farlo, sì. Quindi perché non l'hanno fatto? Perché hanno giudicato questo rigore? Ma ci rendiamo conto che, a parte che contro l'Inter ne abbiamo già visto una marea e lo sappiamo, ma ci rendiamo conto di quanti punti spostano delle decisioni che non sono minime, sono proprio delle cantonate giganti. Un arbitro di Serie C sa che questo non è fallo. E allora com'è possibile che invece uno degli arbitri considerati migliori decide per una roba del genere e rischi di far cambiare la partita? Perché nel finale poteva arrivare a prendere un altro gol, nelle mischie, nei rimpalli. Ma non è possibile, ma è ora di finirla. Simo, guarda, vado sulle altre super chat veloce. Prima mi fa sorridere Gegio che dice non siete felicissimi che abbiamo vinto finta passione Inter. No, infatti non siamo felicissimi. Ho perso le corde vocali, mi sa che o non ci hai seguito o stavi dormendo. Come hai fatto ad addormentarti con questa partita qua, Gegio? Porca miseria, ti invidio se riesci ad addormentarti. Sì, ma sempre lui, dai, sempre i suoi commenti sono. Ah sì, è un fenomeno? Vabbè, qualche problema. Sì. Grazie Giampaolo, grazie. Qualcuno mi può spiegare quelle tabelle? Non le dovevamo perdere tutte, il Napoli non doveva vincere tutte, quale qua erano cose? Non lo so Giampaolo. Grazie di cuore per i 17 mesi con noi. De Pica Pica, incredibile, forza Inter, grazie De Pica Pica, contro tutto e contro tutti, scrive la nostra Angela, che ringraziamo. Davide Bertolini, grazie Davide, grazie mille per il grande supporto. Michael, Aureliano il notaio non poteva togliere il rigore? Sì, quello che stavamo dicendo prima, sì, poteva intervenire e togliere il rigore, esatto. Mitras, grazie per l'abbonamento. Grazie di cuore per il supporto, il nostro mitico Gino Matranga, grande Gino, grazie Gino. Per il grandissimo supporto, un saluto anche a Stefano come sempre. Armando, come suena il corazon? Questo è il titolo di stasera, mi sa, quello di Armando ci dà il titolo stasera. Jacopo, partita brutta, abbiamo solo subito ma 4 gol, top. Solo subito non lo so, perché il Como ha avuto dei momenti migliori, l'Inter però ha punito la grande squadra. Secondo me questa è una vittoria che, come diciamo anche prima, ricorda un po' anche la gara con la Roma nell'anno della seconda stella. La reazione era la Roma di De Rossi, tra l'altro, e quindi mi ricorda un po' quella partita. Mi spiace aver aiutato la Juve, scrive Fabio. Sono gli effetti collaterali, in qualche modo loro ci andranno comunque, per cui noi facciamo il nostro intanto. Lorenzo, Barella tutto campo, abbiamo un giocatore in più, grazie Lorenzo. Barella era già, per me, ripartito già in nazionale, di nuovo molto bene con la Roma e oggi da capitano trascinatore assolutamente. Nicola, come si fa a richiamare l'arbitro al VAR per dire che il fallo è dentro l'area e si omette la cosa più importante, che il fallo non c'è, sono inferocito? Nicola, come si fa? Incredibile. Uno comincia ad avere dei retropensieri. Filinel, no, questo non lo posso leggere, Filinel, però ti ringrazio per la super chat, grazie mille. Simo, note meno positive, c'è un Barella che esce con qualche crampo, con qualche fastidio, un Bastoni che non era al meglio, non bene un po' tutta la catena di sinistra con Kivu che sostituisce anche Zielinski oltre a Bastoni e Di Marco. Zielinski perché era ammonito secondo me, Di Marco e Bastoni perché non stavano facendo una partita clamorosa, e Pio Esposito a me non è piaciuto stasera. Sì, tutte cose vere. La nota più negativa di tutte però si chiama Jan Sommer. Non mi va neanche di riaprire il capitolo, ma semplicemente perché lo sappiamo. Cioè, io continuo a non capire il motivo per il quale siamo ancora qui a metà aprile a parlare di Sommer. Anche oggi 2 gol, nei quali con un portiere normale, uno sicuro non lo prendi, quello di Nico Pass. Probabilmente neanche il secondo, perché la respinta, invece che diventare un passaggio per l'attaccante che arrivava a rimorchio, magari finisce in calcio d'angolo.
Cioè, ripeto, mi dispiace, io voglio tanto bene a Jan Sommer, mi piaceva tanto prima che venisse all'Inter, è il portiere della seconda stella, campionato nel quale ha fatto grandi parate, quindi lo abbraccerei se fossi qua davanti a lui. Però in questo momento l'Inter sta vincendo il campionato nonostante Sommer. E a me dispiace per lui, perché è la stessa cosa che riguardava Andanovic. Tu hai dei bei ricordi nei confronti di un giocatore, in questo caso di un portiere, e finisce la sua esperienza ricordandoti dai lati negativi, perché forzi la mano quando ormai il limite è stato ampiamente superato, e quindi il rischio è che poi alla fine, negli anni successivi, ci si ricordi, come in parte succede per Andanovic, più degli errori dell'ultimo anno che non delle belle cose fatte prima. E a me dispiace, perché l'Inter oggi oggettivamente non ha un portiere. Se tu paragoni Sommer a Svilar, Maignan, lo stesso Butez, ma anche portiere di livello più basso, Muric del Sassuolo, cioè non c'è paragone. Non c'è paragone, il portiere deve essere l'ancora, soprattutto in certi casi, l'ancora di salvataggio anche per rimediare agli errori dei compagni, e nel nostro caso non rimedia mai, e molto spesso succede che addirittura li aggrava, perché nel caso del gol del primo gol, per esempio, tiro che puoi gestire, la passa all'avversario. Ormai non dico più facciamo giocare Martinez perché siamo a aprile, ormai abbiamo capito che non gioca più. Però ragazzi, cioè, più di così, è la stessa cosa che si diceva per Andanovic, più di così che cosa serve per capire che è inadeguato? È una valutazione tecnica, ripeto, non personale. È tecnica, ma lo vedi. È un tema, c'è da dire che poi io sul secondo gol veramente sono rimasto abbattuto, perché prendere un gol con il rilancio del portiere lasciando 2 contro 1 in quel modo lì, primo tempo non ho visto nell'Inter, nell'atteggiamento, quella ferocia che ti aspetti dalla squadra che può andarsi a prendere un pezzo di scudetto stasera, che va a cucirsi un po' il verde e il bianco probabilmente sul petto. Mentre nel Como ho visto, soprattutto a centrocampo, ho visto un Como migliore di noi nel soffocarci con la pressione. E c'è stato, quindi lì siamo andati molto in difficoltà. Prossime gare, l'Inter sale come detto a +9 dopo il pareggio del Napoli sul Parma. Noi affronteremo venerdì il Cagliari a San Siro, di nuovo senza Lautaro, forse recupererà Bissek, e dovrebbe essere squalificato Sucic, se non vado errato, è stato ammonito stasera ed era diffidato. Il Napoli invece ospita la Lazio, che poi sarà anche nostra avversaria alla terzultima giornata. Simo, ti senti sul rettilineo finale? Beh, la classifica lo dice, è inutile nasconderci. Io già prima di queste ultime 2 giornate contestavo quelli che parlavano di filotto Napoli, perché sapevo che non sarebbe stato così, ma e lo ribadisco anche adesso, nemmeno l'Inter secondo me farà filotto, perché qualche cosa andrei a perdere comunque, ma quando arrivi a questo punto vince chi sbaglia meno, e comunque l'Inter parte con più di un bonus, quindi in realtà l'Inter potrebbe... Cioè, paradossalmente non è detto che vinca chi sbaglia meno, perché da qui in poi l'Inter può sbagliare più del Napoli e vincere comunque, perché ha questi punti di bonus. Ma il filotto è difficilissimo, e il Napoli, tra l'altro, in questo campionato, ma non solo, più volte ha fatto molta più fatica con le piccole che non con le grandi. Quindi in realtà il fatto che avesse, per esempio, battuto il Milan e vinto certi scontri non significava automaticamente fare filotto, e oggi, che pareggia col Parma, ce lo confermo. E ti condivido al volo... non è aggiornato il punteggio, vabbè, era 75 punti l'Inter, chiaramente. Aspetta che ci mettiamo così, ok, l'Inter sarebbe a 75 punti, quindi non 72, ma poi lo aggiorneremo adesso che sta fatto molto al volo. Noi avremo Cagliari, Torino, Parma, quindi in teoria sulla carta adesso è una fase un po' di discesa del calendario. Tra l'altro il Cagliari ha vinto, si è messo in una posizione un po' più comoda anche per la salvezza, quindi po' meno preoccupante da questo punto di vista. Poi avremo il Torino, il Parma, quindi Lazio, Verona e Bologna. Questo è un po' il calendario fino alla fine. Napoli che avrà Lazio, Cremonese, Como, Bologna, Pisa e Udinese alla fine. Questo è il quadro quindi del calendario da qui alla fine. Io ragazzi ho finito veramente la voce per una notte che ci meritavamo. Ecco, è un Inter che risponde presente, +9 e la capolista se ne va. Vi aspettiamo anche nel club di Passione Inter per parlare di tutto questo con la nostra community, quindi www.passioneinter.club, e mi raccomando iscrizione al canale.